Indossa l'armatura spirituale. Oh Signore, attingo forza nel vigore della tua potenza e, mi rivesto dell'armatura divina, per resistere alle insidie del nemico oscuro. So che la mia lotta non è contro la carne e il sangue, ma contro principati e potestà, contro le forze del male che si nascondono nelle regioni celesti. Mi cingo con la verità, Signore, perché essa possa sostenermi e guidarmi attraverso le sfide della mia vita. Che la verità sia sempre la mia salda base. Indosso la corazza della giustizia, per proteggere il mio cuore dalle influenze maligne. Che la giustizia mi guidi nei miei pensieri e nelle mie azioni. Ai piedi calzo lo zelo, per diffondere il tuo Vangelo di pace ovunque io vada. Aiutami a portare la tua pace a tutti coloro che ne hanno bisogno. Tengo alto lo scudo della mia fede, confidando completamente in te, Signore, per proteggermi dalle insidie del nemico. Metto l'elmo della salvezza, affi che possa sempre riconoscere la tua grazia e la tua misericordia. Che io possa vivere nella consapevolezza della tua salvezza. Impugno la spada dello Spirito, che è la tua parola viva. Che essa possa guidare i miei passi e illuminare il mio cammino. Pregherò incessantemente nello Spirito, vigilando con perseveranza e pregando per tutti i Santi, affinché possiamo essere uniti nel nel tuo infinito amore. Ora, rivestito dell'armatura spirituale, mi affido completamente a te, oh Signore. Guidami, proteggimi e usa la mia vita per la tua gloria. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiere di luce Preghiere di luce